Non so se tra le rocce il tuo pallido viso m'apparve o sorriso di lontani ignote fosti, la china e burmi a fronte fulgente, o giovine suora della gioconda, o delle primavere spente per i tuoi mitici pallori, o regina, o regina adolescente, ma per il tuo ignote poema di volutà e di dolore, musica fanciulla esangue, segnato di linea di sangue, nel cerchio dalle labbra sinuose, regina della melodia, ma per il vergine capo reclino, io, poeta notturno, vegliai le stelle vivide nei pelaghi del cielo, io, per il tuo dolce mistero, io, per il tuo rivenir taciturno, non so se la fiamma pallida fu dei capelli il vivente sogno del suo pallore, non so se fu un dolce vapore, dolce sul mio dolore, sorriso di un volto notturno, guardo le bianche rocce, le mute fonti dei venti, e l'immobilità dei firmamenti, e i gonfi rivi che vanno piangenti, e l'ombre del lavoro umano curve là sui poggi argenti, e ancora per teneri cieli lontani, chiare ombre correnti, e ancora ti chiamo, ti chiamo chimera.